A tutti buon pomeriggio dall'Ippodromo Arcoveggio, convegno di domenica 22 novembre, prima corsa riservata a cavalli di 4 anni sulla distanza dei 2060 metri. In 8, dietro l'autostart, Adelasia, Always on My Mind, Villa dei Greppi, Arcana Onando, Avocado Jet, Alvaro Soler in prima fila, Aria Pink, Aragon Nali in seconda, favori in chiusura per Avocado Jet, Nando Pisacane, numero 5. Discosto Alvaro Soler, mentre c'è subito lotta per il comando, e vede protagonisti Arcana Onando e Avocado Jet che si avvantaggia. Numero 1 Adelasia squalificato. Squalifica per Adelasia, insiste Avocado Jet al completamento della piegata e passa a condurre. Numero 2 Always on My Mind 15-4 squalificato. il primo parziale, la squalifica per Always on My Mind, restano quindi in 6. Con Avocado Jet che ha preso l'iniziativa davanti ad Arcana Ovnando, terza posizione per Alvaro Soler, poi in quarta c'è Aragon Nal che precede a Villa dei Greppi e quindi Aria Pink. Intanto 31-4 per i 400 iniziali con Avocado Jet che dopo lo strappo iniziale ha rallentato subito la marcia e completa i 600 in 48. Seconda posizione per Arcana Onando davanti ad Alvaro Soler, gli altri nelle identiche posizioni, tutti in fila indiana. Alle spalle del leader e favorito Avocado Jet che completa ora gli 800 metri, 1-4. Curva che porta al completamento del chilometro, Avocado Jet, Arcana Onando, Alvaro Soler all'esterno ha mosso a Villa dei Greppi. E anche Aria Pink viene all'esterno seguendone le azioni. Il chilometro in 1,20 con Avocado Jet che gradualmente accelera, ora un parziale in 14,9 per arrivare in 1,34,9 ai 3/4 di miglio. Situazione tattica comunque invariata, al comando è sempre Avocado Jet, Arcana Onando in seconda posizione, poi a Villa dei Greppi all'esterno, alla corda Alvaro Soler, al largo Aria Pink, chiude Aragon Nal. 500 alla conclusione, la mossa di Aria Pink che avanza con decisione a 400 dal palo, avvicina Avocado Jet che ha sparato un parziale in 14,8, metà della curva finale. Avocado Jet in vantaggio, Aria Pink seconda in seconda posizione, prova a uscire anche Aragon Nal, retta d'arrivo con Avocado Jet in evidenza. In seconda posizione Aria Pink, poi Aragon Nal, finale con Avocado Jet in piena accelerazione che allunga facile e riprende così la serie dei successi. Secondo posto per Aria Pink, al terzo Aragon Nal. 29,5 a chiudere, 1,17,2 il ragguaglio sul doppio chilometro e bel primo piano di Avocado Jet che ritorna così al successo dopo la disavventura dell'ultima uscita. Oggi va al comando in meno di 200 metri, poi amministra sul percorso e allunga soltanto nei 500 metri conclusivi, apparendo comunque bello e sciolto d'azione. Nando Pisacane e Paolo Romanelli, assegno alla prima Arcoveggio, secondo posto per Aria Pink, al terzo Aragon Nal.